Ciao a tutti, volevo dirvi che sono felicissimo di aver rinnovato il mio contratto e di far parte ancora di questa bellissima famiglia che è la Gubbio Calcio e di lottare ancora per questi colori, per questa maglia e per questa città che mi ha adottato. Sono felicissimo di far parte di questo progetto importante, stiamo lavorando tutti quanti per farci trovare pronti ad inizio stagione e ad inizio campionato. Sicuramente avremo bisogno dell'affetto e del calore di tutti voi tifosi nella speranza di fare una bella stagione, un buon campionato e perché no toglierci anche qualche soddisfazione. Ora vi saluto e speriamo di vederci presto allo stadio. Ciao!